Il campanile. Sul davanzale della chiesa mia, all'ombra, molto stanco, un dì mi assisi, sotto il mio caro amato campanile, che svetta in alto dall'aguglia acuta e quasi in dolce amplesso ognor rimira i mille tetti non egual spartiti, gli anfratti, le colline e le pianure, verde cornice, cheta e riposante, non muto ma festante e rumoroso, spantento là sui monti ed oltre il piano i gai rintocchi di dolcezza pia. Nella calura di quel dì di luglio, grontante di sudore a stilla, terso da fresca ristorante brezza, con vago sguardo e membra rilassate, nel mio pensier andai rimuginando, sale appoggiato al sofido bastone, tra le sue mani ricurvo e dorato, lento i gradini, segnato dolore, forte ansimanto, ma tanto felice, vivo lo sguardo, speranze, ricordi, fisso lassù. Sono alate parole di fede ardente, soffuse d'incanto, che nella notte, nel buio più nero, come scintille risplendon d'amore a chi è smarrito. Son dolci parole, balsamo lieto per anima in pena, mite conforto al giovane sprone, vita a chi muore, speranza a chi nasce. Son tanti bimbi rinati, felici, come angioletti, festanti sorrisi, che dalla bruma nascente lor vita alla seconda son forti, son fieri. Ecco due vite son là, ma un amore, limpido cielo nel placido mare, forza, bellezza, speranza futura, sogno di un mondo che mai non assosta. Madri che piangon commosse e felici, muto lo sguardo il padre, lontano sogna e ripensa l'aprica collina dove il bel fiore sbocciato raccolse, terso di pianto, l'amore eternato. Gente che viene da strade diverse, dai variopinti colori e profumi, giovani tutti vestiti di festa, fanno corona e son presi per mano, forse per gioco, ma forse sognando il loro giorno lontano, lontano. Vispi e chiassosi bambini irrequieti girano intorno gridante a distesa. Tutta è una festa. Un roseo piccino, riccioli d'oro, sul seno poppante, turgido, bianco, felice, beato. In un cantuccio sospira pensoso un vecchierello canuto, argentato. La gioventù. Quanti sogni e speranze. Estro, poesia, virile coraggio, forte tempranza, fatica soave, spirito possente di utopico mondo, si solca il mare e sorvolano i cieli, fitte foreste riaperte, sfrondate, senza rancore si lotta e si vince, senza timore si crede e si ama, con ardimento combatte una guerra per far più grande la patria e più bella, riconquistare le terre perdute e far risplendere sopra ogni zolla, anche deserta, l'italica stella. Nelle miniere annerito, sformato delle campagne assolate e pietrose, fronte sudata, grontante dolore, muto e ricurvo col dorso scoperto, anche se il gelo stecchisce, l'umano spirito combatte, già canta vittoria. Domina il forte sul debole e dice: qua son padrone, son tutto, calpesto chi vuol frenare il mio destro potere. Domina il grande sul piccolo inerme, soffoca e strugge il suo libero anelo. Domina il ricco sul povero triste, misero resto di legge crudele, che tanto infame lo rende e infelice. Tutta è una festa fin quanto le foglie cadono dai rami ed il vento disperde. Tutto finisce, che mai resterà?
Meste campane suonate, suonate, tristi rintocchi dovunque echeggiate. Morto il mio amore, un mondo è finito. Vesta la sposa di nere gramaglie, lacrime e fonte quel bimbo innocente, lutto, cordoglio, tremento, sconforto. Alba e tramonto, ferito mortale, cade falciato in un folle attentato. Martire eligio ad un sacro dovere solo di notte. Che strana guerriglia. Lotta tra gente di stesso linguaggio, usi e costumi di terra comune, anima uguale creata da mare, solo, smarrito lo sguardo lontano, l'ultimo bacio lo affida una stella, splendida face, simbolica guida delle sue labbra sfiorite. Alla mamma che lacrimosa sospira ed attente nel casolare. Fulmini a sciagura, forte uno schianto si veste di rosso, l'asfalto, scorre veloce fumante il sangue a rivoli. Tragica notte, tra le lamiere contorte squarciate, s'ode un lamento e un grido di morte. Forse era andato alla volta di un mondo pieno di sogni e di tante speranze, verso un domani migliore e felice, verso una meta lontana, crollata. Terra matrigna, inospite gente, fredda e implacabile i miti distruggi, susciti speme, ma nelle tue scisse crepe profonde divori cotante vite maldestre e rapisci nel buio. Là c'è una donna che cade in preghiera, sopra quell'erba vicina a una croce, dove un bel fiore accarezza e raccoglie, che spettolato lo lascia cadere, muta affidando al cielo una preghiera. Qui c'è una bimba di sciolti capelli, pallida, smunta, lo sguardo vagante, come fantasma con gli occhi già spenti, lenta procede, barcolla, vacilla. Urla e si abbatte, furiosa bufera. Nei campi in sulla sera si scatena, sorprende un pellegrino per la via che, abbacinato dai celesti strali, non scorge la valanca che discende, precipita dall'alto e lo travolge, fancosa in una massa senza scampo. Sull'uscio sgancherato di una porta, attente e trepidante la sua donna, col desco apparecchiato, ma una voce appena percepita la smarrisce e parte disperata, già grondante alla ricerca del perduto amore. Un lume.